E inizia a prendere veloce dalla macchina, lontana la Symphony Rock. Via la macchina in veloce. Galoppe numero 6, Sartiglia. C'è lotta, la chiusura con allargo di tutti, la Siria che impegna la Smeralda che rientra, insegue lontana la Symphony Rock. E così l'alternativa al comando, 13 un battito il lancio, la Smeralda, targata Jet, a comandare the operation. E si va al completamente la piegata, riesce ad accodarsi la targata Ronco, 400 in 29.2, e D'Artagnan tira subito i remi in barca, mentre insegue, si ricongiunge, sposta e punta in avanti la Symphony. Si va al completamento dei 600, che se ne vanno nell'ordine del 45.3, risale la comitiva la Symphony, diciamo che ha perso qualcosa come una cinquantina di metri, e Symphony va a diretto contatto con la Smeralda, che chiaramente ripedala. Mezzo miglio in 1.16, e cavalli che affrontano il penultimo rettilineo, e Symphony è alle costole della Smeralda, poi la Scintilla, poi il 7 di Siria del Ronco. Chilometro chiuso in 1.16.3.14.7 di frazione, 500 alla meta. Le due più gettonate in pole position, ma ricordiamo i metri che ha dato la Rock. Curva finale, frazione nell'ordine del 15.1.31.3.3 di miglio. Controlla agevolmente the situation la Smeralda, di dentro chiuse la Scintilla. Retta d'arrivo con la Smeralda che ora allunga, prende vantaggio, si libera la Scintilla. Smeralda in vantaggio, la Scintilla cerca di scintillare, ma ormai il palo è vicino, non c'è più tempo, mentre per il secondo un'ottima Scintilla e Scirà numero 3 e per il terzo posto. 2-1-6, 1-16, il match non c'è stato, il match non c'è stato, ha regalato qualcosa come 50 metri in partenza la Symphony. Generosissima, si è ricongiunta, è venuta via, ha puntato in avanti, ma ormai non c'era più tempo perché le energie ormai erano in debito di ossigeno. Bene bene Smeralda, un cost to cost notevole, con D'Artagnan facile alla meta. Non male la Scintilla, non male Sirà con Romeo Gallucci, totalizzatore che borbotta 1,73.